Benvenuti nella nostra fattoria! Quanti animali conosci? Andiamo a vedere! Pecola Maiale Maglialino da latte Tono Macca Vitello Gallina Gallina Uova Uovo Puncino Mamma Poce Gallina Anac Industry Peccato Peccato Non Vi ballano Anatoccolo Oca Tacchino Quaglia Albaca Lama Fagiano Cavallo Pueldo Pueldo Pony Asino Pulitro d'asino Capra Capito Cunillo Ave Piatto Gattino Cucciolo Cane Grazie per l'attenzione Iscriviti per favore Gattino Paladino A Paladino Gattino Grazie a tutti.